i cavalieri, l'asia, gli amori, le cortesie, l'audace imprese, io canto. Una superba prova d'attore, resa ancora più significativa dalla complessità del testo. Per Stefano Accorsi, l'interpretazione in Giocando con Orlando, a solo, in scena al Teatro Politeama di Catanzaro, rappresenta la consacrazione come attore ed una scommessa vincente perché compresa ed apprezzata dal pubblico, malgrado la difficoltà dell'argomento proposto. Nella rivisitazione del testo dell'Ariosto, con l'adattamento teatrale di Marco Baliani, si scopre uno Stefano Accorsi capace di reggere tranquillamente il confronto con i più grandi attori della storia del nostro teatro, grazie ad una padronanza interpretativa che lascia il segno. Re Carlo temea che invece di battagliar col Moro finissero gli spasimanti Orlando e Rinaldo a duellar per conto loro. Per evitare che il loro aiuto fosse meno saldo, tolse allora Angelica dalla protezione d'Orlando, promettendola in premio a chi tra i due paladini più strage avesse fatto di soldati saracini e più radiosa gloria sul campo meritata nella prossima battaglia in quella gran giornata. Ma l'imperscrutabile disegno divino che gli antichi chiamavano destino, la giostra fa girare storta, che butta per Re Carlo in mala sorta. In fuga corre la gente battezzata, dai saracini rincorsa e malmenata, inseguita, attaccata, bastonata, mazzolata, scamazzata, decimata, trucidata. Perdonate, è che quando mi parte la rima in ata non riesco più a fermare la cantata. Or mi do una calmata. Suggestiva anche la scenografia di Mimmo Paladino, dominata da giganteschi cavalli. Alla fine, per Accorsi, il pubblico del Politeama si è lasciato andare ad una vera e propria ovazione, cui ha fatto seguito l'ammirevole disponibilità dell'attore a farsi immortalare in decine di selfie con i suoi ammiratori. Mamma mia, quanto è bella! Il cuore gli monta in sella, galoppa e sbalza, lui grida, urla d'esultanza, ma Rinaldo sopraggiunge e in Ferraù si imbatte, e a batter tosto i due cavalieri si battono a colpi e scudi e risuonar di spade e rintronar d'usbergo.